Mentre sull'estremo fronte nord perdura il gelo, sul fronte meridionale le truppe devono lottare contro il fango. Non si guarda un fiume, ma si cammina sopra una strada russa all'epoca del disgelo. Come si presenta il territorio di Poltava a sud-ovest di Kiev. L'arrivo della legione croata sul fronte tenuto dal corpo di spedizione italiano.